mi è stato chiesto di leggere due poesie e di sceglierle io. Infatti le ho scelte col cuore, perché sono due poesie che amo molto. La prima perché parla di me, e allora iniziamo da me. E dal titolo La mia fanciullezza. Perché la mia fanciullezza? C'è una ragione. È una poesia scritta nel passato, nella mia fanciullezza, ma con i sentimenti, col dolore e con le pene di oggi. Allora, ascoltiamola. Mi giunge da lontano l'eco della mia fanciullezza, quando povera, a piedi scalzi, in mezzo ai prati correvo felice. Bastava poco per farmi sorridere. Una preghiera, una carezza, è il vestito della domenica. A Natale un alberello, pieno di arance e mandarini. E per riscaldarci, in mezzo alla stanza, un braciere pieno di carbone acceso, che io scherzando chiamavo il sole dei poverelli. Chiedevo al Signore di farmi diventare presto grande. E nelle mie preghiere non chiedevo gioielli, pellicce e castelli, no, ma una casetta, un amore infinito e tanta, tanta tenerezza. Gli anni sono passati, le delusioni sono state tante. Ho avuto gioielli, pellicce e palazzi, ma il prezzo che ho pagato è stato immenso. Ed ora la seconda. La seconda è veramente qualcosa di bello per me, perché parla di mio figlio. L'ho pensata in poche ore, così, è il giorno del suo anniversario, se non mi sbaglio era il suo 14° compleanno. E sentite che cosa è venuto fuori. Il titolo è Lettera a mio figlio. Dio, come sei diventato grande. Mi sembra ieri che ti stringevo al seno e sono passati già 14 anni. 14 anni di manine calde intorno al mio collo, di mal di pancino, di ginocchia sbucciate, di cadute dalla bicicletta, di voglio questo, voglio quello, di sì e di no, di scusi banali. Quante scuse banali che mi hai detto, trovavi? Di paura del baobao, eh sì. E di su, stringimi forte, mammina, di corse notturne nel letto. Sì, nel mio letto, Di favole inventate solo per te. Con amore e con baci asciugavo le tue lacrime, sussurrandomi parole dolcissime per appagare il tuo dolce lamento. E dicevo, su, non piangere tesoro. Di cosa hai paura? Alza il visino, su, da bravo. Lo vedi? C'è la mamma con te. Eh sì, oggi ti guardo e per me sei come allora. Nulla è cambiato fra noi, se non la tua statura. E poi è così bello vedere che ora sei tu a prendermi fra le braccia, come se io fossi una bambina. E sei sempre tu che mi sollevi da terra dicendomi, ma lo vedi come sei piccola? Sembri un pulcino, mamma. Tu ora asciughi le mie lacrime, sussurrando e dolcemente chiamandomi come allora, mammina mia. Sempre che tu mi rassicuri dentro, dicendo con orgoglio, ora sono grande, mamma. Su, non aver paura, non sei più sola, ci sono io con te. Eh sì, amore, ci sei tu. E poi c'è anche tuo fratello, che fra poco sarà anch'egli più grande di me. Dio, com'è bello essere una piccola mamma. Di cosa posso io aver paura con voi vicino, se non di troppo amarvi? Eh sì, ti ho modellato col mio amore,
che ti seguirà ovunque. Altri amori tu avrai nella tua vita e io non sarò sempre accanto a te. Ma non importa, io ti amo e ovunque tu sia, sarai e resterai sempre solo il mio bambino. Avete capito adesso il perché questa poesia a me è tanto cara? Eh sì, queste due poesie sono state fatte da bambina, da ragazza e da donna. E io spero che leggendola, potete sentire le stesse emozioni pensando al vostro bambino, pensando alla vostra giovinezza, di come io li sento, perché l'ho scritta anche per voi. Grazie.